Buongiorno, benvenuti nella sede del Consiglio regionale a Palazzo Ferrofini. Io sono la consigliera regionale Silvia Cestaro, vi porto i saluti del Presidente Ciambetti che oggi per impegni istituzionali non può essere qui con noi. È una giornata importante e ci tengo anche alle persone che in questo momento sono presenti in questa sede e che porteranno il loro saluto prima della presentazione ufficiale del progetto di Natale a Belluno. Quindi invito la Presidente di Confindustria Belluno, Lorraine Berton, a portare i suoi saluti a tutti quanti voi. Buongiorno a tutti, è con grande piacere e grande onore che oggi sono qui a partecipare a questo progetto importantissimo per la città di Belluno, Natale a Belluno. Sicuramente è un primo anno, un progetto che l'Associazione Industriali insieme ai suoi imprenditori vuole continuare a sostenere, perché crediamo che una città viva, vivace, soprattutto adesso che andiamo anche verso le Olimpiadi, sia importante. È una legacy che deve rimanere sul territorio. Tutti questi progetti sono fondamentali per ripopolare queste città e per renderle più vivaci. Per cui io ringrazio il team che ha voluto assolutamente fare qualcosa di nuovo. Fare qualcosa di nuovo vuol dire sognare, sognare vuol dire rischiare, ma rischiare insieme solitamente porta bene. Per cui grazie a tutti. Grazie Presidente Berton, ringrazio anche il direttore di Confindustria Andrea Ferrazzi che è sempre molto attivo in tutto quanto quello che riguarda le attività appunto che vengono messe in campo in tutta la provincia di Belluno. Invito per un saluto veloce anche l'assessore Paolo Luciani che si occupa proprio di turismo nel comune capoluogo. Sì, salve a tutti e grazie per l'opportunità. Il sindaco qui rappresenta sicuramente meglio di me l'amministrazione comunale di questo progetto che sicuramente è virtuoso e dimostra come la capacità di far rete sia vincente. Il connubio pubblico-privato penso che oggi sia quanto più visibile in questo progetto Natale a Belluno, che vede tanti partner seduti attorno a un tavolo insieme al Comune di Belluno sullo stimolo dell'amministrazione comunale. Vivremo sicuramente un Natale più felice, più gioioso, più vivo, giustamente, visto il nome della società che collabora con noi, e penso sarà una grande occasione come veicolo turistico per far visitare non solo Belluno ma la nostra intera provincia. Quindi ancora un rinnovato grazie a tutti i partner e grazie chiaramente a Silvia Cestaro che oggi ci ospita qui in veste di consigliere regionale e tutto il Consiglio regionale. Grazie Assessore Luciani e adesso andiamo a presentare gli ospiti graditissimi. Alla mia destra il sindaco di Belluno, Oscar De Pellegrin, il direttore di Springo, Mauro Topinelli, di Belluno Viva, e l'architetto Soriani che ha studiato tutto quanto quello che sarà questa grande novità che Belluno ci offrirà per il Natale 2024. E quindi dalle loro parole sentiamo quello che è il progetto e quello che dobbiamo aspettarci con molta curiosità, devo dire anche personale, per questo nuovo Natale che Belluno presenterà a tutti quanti noi. Iniziamo con Mauro Topinelli, che vuole iniziare? Iniziamo col sindaco. Grazie Silvia, intanto ti ringrazio per aver organizzato questa conferenza stampa qui nella sede regionale, quindi è sicuramente un grande palcoscenico da poter sfruttare, quindi grazie. Ringrazio anche il Presidente del Consiglio regionale Ciambetti per aver dato questa possibilità. Credo che sia la sede opportuna per presentare un progetto veramente importante, un progetto di sinergia, un progetto di squadra, un progetto che il connubio fra pubblico e privato sta portando in questo anno quindi di avvicinamento verso l'Olimpiade e la Paralimpiade, tanti eventi a Belluno, e quindi con il nostro assessore agli eventi stiamo lavorando tanto e in sinergia con tutto il territorio, perché credo che la rete sia fondamentale per una buona riuscita. Così noi come amministrazione ci siamo interrogati cosa poter fare di più per iniziare da questo Natale che potrebbe essere una grande palcoscenico di portare tante gente a visitare la nostra città, i nostri magnifici territori. E poi abbiamo così lanciato questo bando triennale perché volevamo dare continuità anche a un progetto. Ogni progetto non può mai nascere singolarmente, deve essere almeno triennale per dare continuità anche di valutare quello che si è proposto il primo anno e poi sicuramente farlo crescere, e la speranza poi è sicuramente di poter continuare a implementare questo progetto.
Questa sinergia ha racchiuso, quindi pubblico-privato, tante aziende, che ringrazio Confindustria che ha racchiuso un po' tutta l'imprenditoria quindi del nostro territorio, ma soprattutto anche le associazioni di categoria, il consorzio centro storico, quindi tutti quanti si sono stretti attorno a questo progetto, perché è un progetto che ha dato energia a tutti, ha fatto capire che la città deve mostrarsi al mondo nella maniera più corretta e soprattutto nel nostro territorio, e quindi credo che questa sede di poter divulgare anche a tutto il territorio del nostro Veneto, ma anche oltre, ecco quello che stiamo facendo, e insieme, casomai perché no, venendo magari anche a toccare con mano di cosa può rappresentare, cosa può offrire questo evento, questa città, questo territorio, magari può nascere sempre qualche sinergia. Noi come amministrazione 2 anni e mezzo che stiamo cercando di collaborare con Regione e con altre amministrazioni su tanti progetti, la cultura in primis, ma anche questi eventi, quindi una città che vuole aprirsi, una città che vuole fare rete. Io credo che proprio condividendo un progetto o dei progetti e non creando sempre doppioni fra territori e territori si possa creare una rete di eventi per favorire il turismo, favorire le persone che vogliono venire a toccare anche in mano i prodotti locali, perché così sarà questo Natale, ma soprattutto sarà un Natale, ritornando a questo evento, a portata di famiglia, perché saranno degli spazi, poi lo sentiremo dalla parte tecnica, per i ragazzi, bambini, soprattutto questo è il target che noi vogliamo, ma anche, come ho detto, prodotti locali, eventi, ghiaccio, ci sarà veramente di tutto, e credo veramente, insomma, ci abbiamo messo l'anima, una grande squadra che crede in questo progetto e vogliamo farlo crescere, e speriamo, ecco, che tutte le persone, speriamo tante, che arrivino nella nostra città possano apprezzare lo sforzo che abbiamo fatto. Quindi grazie veramente a tutti i componenti di questa squadra, e grazie a Belluno Viva che ha vinto il bando e ci sta mettendo veramente l'anima per fare un bel lavoro. Credo che queste cose portano anche motivazione, anche in città il riscontro è positivo, quindi secondo me quando si lavora bene, quando si propone bene un progetto, anche la gente, anche le persone possono essere un contributo, perché sappiamo che non basta la squadra, ma deve essere un territorio che tutto quanto condivide nel progetto e ognuno possa fare la propria parte, così si riesce sicuramente a fare meglio e portare più in là questa voce, questa comunicazione di questo grande evento. Quindi grazie a tutti. Grazie Sindaco, mi piace sempre ricordare un pochino quello che percepisco ogni volta che arrivo a Belluno. Io non abito in città e la cosa bella è vedere il volto sorpreso delle persone, dei turisti, quando arrivano e scoprono una Belluno bellissima. È una città che offre tanto dal punto di vista culturale, architettonico, dell'immagine, ma anche delle persone, del valore umano. E quindi sentire i commenti entusiasti di chi arriva da paesi lontani, da anche paesi vicini in realtà, perché molti trevigiani, padovani poi vengono a scoprire delle volte quasi per caso la nostra città, fa veramente piacere. E mi fa piacere anche capire e vedere come è stato colto quello che è il nostro mantra da 4 anni: fare rete, lavorare in squadra, tutti insieme per il bene del territorio, cercare di evitare il più possibile le polemiche, perché quelle sappiamo benissimo che non portano nessun frutto, ma invece ascoltare le opinioni un po' di tutti e poi fare sintesi, e è proprio quello che è stato realizzato con questo progetto. Quindi chiedo a Mauro Topinelli di illustrarci il lavoro fatto. Grazie mille. Innanzitutto mi collego anch'io ai ringraziamenti fatti dalla Silvia, fatto dal Sindaco, perciò in primis alla Berton noi lo diciamo sempre, cioè senza... Infatti, scusami, parto dal fatto di dire che il refuso che hai avuto nella mia azienda principale è un refuso che ci sta, perché noi siamo imprenditori che hanno scelto di allargare in qualche modo le proprie attività, donando del tempo da professionisti a questo progetto. Perciò effettivamente tu mi conosci come azienda, qui rappresento invece una realtà nata per questo, diciamo, per questo evento. Mi piace perché così si capisce alla fine che non sono persone messe a caso, ma sono persone che in qualche modo hanno scelto, chi dal punto di vista economico, e qui la Confindustria è stata meravigliosa, perché la parte economica di un progetto del genere, lo dico perché poi tanto il tutto deve essere trasparente, vi spiegheremo anche come lo faremo per renderlo più trasparente possibile, diciamo è un progetto da 400.000 euro, come capite i 400.000 euro da qualche parte devono uscire, e oltre il 50% di questo importo è uscito proprio dagli imprenditori
Chi come noi ha messo dei soldi e del tempo, chi invece magari non avendo tempo ha messo dei denari importanti, ma proprio importanti. Ci sono 7 main sponsor che si sono veramente dimostrati molto molto generosi. Dico questo perché è la base di un progetto che, come ricordava il sindaco, è triennale e pertanto ha l'aspetto in primis è che non si accenda con un fuoco d'artificio anche bellissimo, ma domani rimanga solo l'abbaglio negli occhi e poi di nuovo il buio. Belluno, lo sappiamo, lo ricordava la Silvia, è una città splendida e splendente. Noi la società l'abbiamo voluta chiamare Belluno Viva perché crediamo che nel nome ci sta tutto quello che ha bisogno di Belluno, perciò non manca niente tranne farla vivere. Per noi è questo, insomma, il messaggio. E il programma prevede proprio questo, cioè di far vivere Belluno. Adesso con l'architetto Soriani, mio collega e socio della società, insieme ad altri 3 soci che ringrazio, non tutti siamo presenti, un po' per dividerci i compiti, un po' forse ci vedete anche con le occhiaie, perché effettivamente le ultime 2 settimane sono state parecchio impegnative. 3 di questi li abbiamo sacrificati, abbiamo proprio giocato in qualche modo a sorteggio per capire chi poteva essere presente alla conferenza, che noi già per noi è una cosa strepitosa, noi non ci aspettavamo neanche un invito, ma qui la Silvia, insomma, voglio dire, è stata incredibile. Per noi, insomma, già siamo, non so come dire, orgogliosi di essere qui, poi vada come vada, ce lo racconteremo poi a consuntivo. Dicevo, 3 sono rimasti operativi diciamo in Belluno, perché come ben capite mancano 2 giorni e come ogni grande evento gli ultimi 2 giorni sembra che tutto crolli addosso, no? Perché mancano magari tante piccole finestre, ma noi vogliamo aprire il 6 di dicembre, che è domani l'altro alle ore 18, con un evento importante che sono le accensioni, diciamo, delle luminarie che coprono tutta la città, perché come si può vedere dal sito, adesso io cerco di entrare nel programma spezzettando un po' poi le cose, ma come si vede dal sito il fulcro di questo evento di Natale a Belluno è nella Piazza dei Martiri. Ma siccome alla fine ci sembrava stretto utilizzare solo la Piazza dei Martiri, soprattutto perché il turista, per noi il turista può essere di prossimità o distante, perciò l'amico trevigiano, ma anche diciamo, la persona che arriva o la famiglia che arriva dall'estero, fosse invitata a percorrere tutte le zone della nostra città, che non sono poche e sono molto belle. Insomma, ecco. Cosa abbiamo fatto? La prima attività fisica, e poi andremo nel dettaglio con l'architetto Soriani, abbiamo proprio voluto unire tutta la città da un tappeto rosso. Abbiamo posato 1 chilometro e 1500 metri, cioè 1,5 chilometri di tappeto rosso, in modo che la gente, il turista, l'ospite, il curioso sia invogliato a non fermarsi solo in piazza e proseguire per tutto il resto delle piazze più, diciamo così, minori solo dal punto di vista della dimensione, ecco, perché il resto io trovo Piazza delle Erbe per esempio fantastica. Dicevamo, si parte il 6 alle 18 con l'inaugurazione partendo davanti alla prefettura, accenderemo le luminarie. Abbiamo voluto, e qui devo dire che quando si parla di far squadra qualche volta magari viene utilizzato in qualche modo, non so, come slogan o magari forse anche un termine, dico io, anche un po' abusato, no? In questo caso invece lo è, perché istituzioni, privati, sponsor, organizzatori e associazionismo si è messo veramente insieme. Tant'è vero che l'inaugurazione è tutta organizzata dalle associazioni che ruotano attorno a Belluno. Perciò abbiamo l'associazione della danza che prepara lo spettacolo, l'associazione del patinaggio che ci farà l'inaugurazione della pista di patinaggio, l'associazione, diciamo, dei ragazzi che mantengono viva la città con la musica, che faranno il loro show nel palco. Perciò tutta una serie di sinergie, in modo che già dal primo giorno, dal 6, ci si aspetterà, insomma, ecco, di vedere questa Belluno viva in un Natale Belluno molto, molto attento. Arriveremo, giusto che così vi do anche, che può essere uno spot, ecco, diciamo, per l'inaugurazione, arriveremo da Piazza Duomo percorrendo le altre piazze fino a Piazza dei Martiri, ci saranno i saluti istituzionali. Anche qui la gente che entrerà a Belluno scoprirà una cosa particolare, visto l'architetto, cioè che la fontana c'è ma si vede bene, no? Nel senso che siccome l'inverno non è utilizzabile, gli architetti sono riusciti a coprirla in maniera molto molto nobile, dico, e diventare sostanzialmente una pedana per, diciamo, il palco centrale. Perciò noi il centro, diciamo, del nostro evento si terrà proprio nella fontana. Lì ci saranno i saluti istituzionali e, insomma, i ringraziamenti, e dopodiché, come dicevamo, si farà la parte più, così, diciamo, più esplosiva dal punto di vista artistico, e pertanto il patinaggio artistico, la musica e poi il brindisi sotto il tendone.
diciamo il tempo ce n'è, però non vorrei annoiarvi con il programma dettagliato. Quello che è importante secondo noi dire dal punto di vista del programma, prima delle parti tecniche specifiche, abbiamo tenuto molta attenzione, diciamo, alla pista di patinaggio, perché per Belluno la pista di patinaggio è un simbolo da tanti anni, perciò alla fine era un qualcosa che univa anche le cose fatte. Una delle diciamo, dichiarazioni che abbiamo voluto sempre esprimere e anche siglare è che non ci piace dire prima non c'era niente, adesso è arrivato chissà cosa. Prima c'è stata la storia, Belluno ha vissuto molti anni più di quando il sottoscritto insomma, è nato, sicuramente è stato fatto qualcosa di interessante, oggi serviva questo punto zero, che poi è un punto zero, migliore o peggiore lo vedremo, lo diranno i figli, i posteri, chi vuole, però tecnicamente per noi è un rivitalizzare Belluno, perciò non vogliamo che passi il termine anche per i nostri commercianti che prima la città non aveva niente, adesso ha chissà cosa. La città meritava un evento importante, l'evento importante della carta c'è stato, che è stato costruito da febbraio in avanti, oggi è anche stato messo a terra perché fisicamente da 2 settimane che arriva in piazza effettivamente rimane un po' turbato forse, no? Anche perché ci sono impalcature, camion, gru e quant'altro, la cosa è molto importante come dicevo anche dal punto di vista economico, perciò Belluno sta andando avanti. La pista di patinaggio è un focus importante, l'abbiamo riportata al centro della Piazza dei Martiri, anche qui diciamo non novità ma volontà di tutti riportarla. Una cosa che è stata fatta che a mio giudizio invece è una novità e è stata molto apprezzata, tant'è vero che l'abbiamo presa forse diciamo alla leggera, inteso come pensavamo poco seguito, invece è stata un'esplosione, tant'è vero che abbiamo dovuto fermare e riprogrammare. Abbiamo aperto la città per le cene aziendali. Le aziende hanno la necessità di trovare posti dove trovarsi con i propri dipendenti e passare una serata, diciamo, conclusiva dell'anno, diciamo, non di lavoro ma di divertimento. Si fa fatica in una città come Belluno e provincia trovare una location che possa ospitare 350 persone. Noi abbiamo creato questo capannone, oltretutto poco impattante perché trasparente, con vista sui portici, Silvia, perciò è veramente carino, e le aziende hanno scelto questa location, e qui sempre Confindustria ne ha messo la sua preziosa insomma, ecco, aiuto, sono venuti e hanno fatto un'attività fantastica che è portare le cene aziendali in piazza. Noi daremo poi alle aziende la possibilità di andare sulla pista di patinaggio, godersi il concerto, andare al teatro se vogliono, insomma tutta una serie di attività che prima non si sono fatte. Altro punto importante per noi era la parte dei bambini e delle famiglie, cioè noi non volevamo come azienda, non volevamo copiare, perché avremmo mai copiato i mercatini di Natale consolidati, conosciuti, perciò non volevamo fare doppioni, ripeto, sarebbero diventati anche dei doppioni fatti male. Abbiamo voluto invece dare un aspetto un po' più, diciamo, di città aperta, pertanto ci sarà l'artigianato, ci saranno le casette con la somministrazione dei prodotti tipici invernali, perciò dal brulè alla cioccolata calda e quant'altro, e ci sarà la possibilità di acquistare, però la cosa che abbiamo voluto fortemente è che passassero le famiglie proprio la volontà di stare un pomeriggio a Belluno. Perciò dedicando molto tempo, infatti se guardate il programma ogni giorno, anche nell'infrasettimanale, non solo nel festivo, c'è un evento dedicato ai bambini, con diciamo, delle compagnie teatrali piuttosto che diciamo, dei professionisti che li mantengono diciamo, vivi, ecco, anche loro, è tutto un programma voluto proprio per queste famiglie, perché siano sostanzialmente, no, si sentano non obbligate a venire a Belluno per consumare, ecco io do questo slogan, ma siano obbligate, o meglio si sentano divertite a passare a Belluno per passare una giornata, poi che consumino questo ce lo speriamo tutti, questo è indiscutibile. Altra cosa importante per noi sottolineare, anche la parte di casette e somministrazione, abbiamo avuto una grande attenzione alle strutture esistenti. Spesso la critica, almeno che sentiamo noi in giro, è che ci sia qualche esterno che viene e, passatemi il termine, ruba il lavoro alle strutture già esistenti. Noi questo, essendo noi persone che di mestiere fanno, non dico altro, ma non fanno questo, perciò questo è il dono, il nostro regalo di Natale per Belluno, non è il nostro mestiere, lo vedrete anche dai bilanci, non abbiamo compensi, insomma ecco. La volontà che tutta la parte economica fosse in mano alle strutture già esistenti, per noi
era importante. Tant'è vero che le casette che ci sono a Belluno sono occupate da quelle strutture commerciali esistenti, perciò il bar, che era esterno al perimetro di Belluno. Perciò abbiamo invitato, chiamiamoli così, la periferia a venire al centro e sommarsi a quelli che sono già al centro. Perciò alla fine non c'è stata, per fortuna, la commistione tra chi vuole rubare il lavoro all'altro, e c'è stata invece una cosa per me, insomma, mi riempie d'orgoglio, insomma, la società, il fatto che tra commercianti si sono fusi, non diciamo rete, ci sono fusi, perché proprio fra di loro si sono organizzati con un listino, con chi fa cosa per non pestarsi i piedi, chi ha la capacità di fare questo, chi ha la capacità di fare altro, si sono insomma mescolati in un palinsesto, dico io, insomma, di offerta molto variegato e anche molto, molto carino. Insomma. Ecco, questo per noi, ripeto, non l'abbiamo neanche voluto, è nato e è in qualche modo, no, germogliato in automatico. E questo vuol dire che forse c'era la necessità, insomma, ecco, no? di aggregare queste strutture che forse spesso magari anche per il sentito dire sono, non so, pizzicate come, no, gente che si odia, no? Invece alla fine abbiamo visto che alla fine si vogliono bene anche questi. Che altro dirvi? Poi possiamo, se avete, insomma, se c'è qualche cosa specifica, ma adesso io lascerei, se no oltretutto parlo solo io, non sta bene, hai un po' di tempo, lascerei all'architetto Soriani perché intanto è il nostro archistar, io dico questo sperando di non offenderti, perché effettivamente la piazza di Belluno, arredata come è arredata oggi, con gusto e con, diciamo, capacità anche di unire quello che tutti noi sappiamo, insomma, che quando si fa un evento in piazza non c'è solo il gusto, non c'è solo la volontà, ma c'è una commissione, c'è una sicurezza, c'è un rispetto come si può dire, degli spazi altrui, perciò non è che possiamo, no, avere un foglio bianco e disegnare quello che vogliamo, bisogna rispettare tutti questi parametri, e l'architetto insieme al suo studio, anche lui è un professionista che durante l'anno non pensavi neanche, vero Francesco, di che fosse, lui pensava l'anno tranne gli ultimi 10 giorni della fine anno, invece è stato gli ultimi 2 mesi, no, ha lavorato per questo progetto. Perciò io lascio la parola a lui, ritorno sui ringraziamenti, Silvia, il sindaco, la Berton e soprattutto la regione che ci ospita, e dopo sono qui, insomma, se c'è qualche domanda o qualche puntualizzazione. Grazie infinite. Sì, anche io volevo partire con i ringraziamenti, ovviamente ringrazio, come ha ringraziato Mauro, la Regione, il Comune, Confindustria che è qui con noi. Sarò breve, da tecnico vado sui punti fondamentali, volevo solo fare un altro piccolo ringraziamento perché tutto questo progetto sì, sta in piedi grazie al mio studio che è a Belluno, Studio Portanove, che ha una pluralità di persone all'interno che ci hanno permesso di fare tutta una serie di passaggi tecnici all'interno di questo progetto, dalla sicurezza al rilievo topografico, tutti quanti ci abbiamo messo diciamo un semino. Per farlo germogliare questo seme ci siamo anche affidati a altri tecnici esterni che ci hanno consigliato sull'aspetto tecnico di sicurezza, antincendio, e tutto quello che serve per fare questo Natale sì bello ma fatto bene, e grazie a questa pluralità di professionisti e questa squadra che si è creata e questa bella sinergia siamo arrivati a ottenere un bel risultato. Parlando invece di non tecnici puri, ma i tecnici quelli che ci, diciamo, controllano giustamente, ringrazio anche loro perché la Commissione, il Comune, i Vigili del Fuoco sono stati tutti molto collaborativi e ci hanno permesso di correggere le piccole cose che sono successe, che come era normale e prevedibile che succedessero, per partire bene dopodomani con il nostro Natale. Il progetto, come vi ha un po' anticipato Mauro, prende tutta la città. Non nascondo che quando siamo partiti a febbraio dalla fiamma di 2 nostri soci che sono stati un po' gli ideatori di questa idea qui, davanti a un foglio bianco con la mappa della città sotto ci siamo sbizzarriti molto di più di quello che abbiamo fatto oggi, ma questo penso che sia anche un bene perché abbiamo molte idee anche per i prossimi anni. Come diceva prima giustamente il sindaco, è un progetto in 3 anni, noi l'avevamo già pensato non solo concentrato su Piazza dei Martiri ma su tutta la città, però
per avere un punto zero, un punto di partenza, abbiamo preferito avere il punto focus su Piazza dei Martiri e sfruttare la città stessa, che è un palcoscenico naturale. Già anche senza tutte le cose che abbiamo messo all'interno della piazza, Belluno è una città che è natalizia, con i suoi lampioni, con la neve, i suoi alberi, i suoi palazzi. D'inverno, anche passeggiandoci, siamo già immersi all'interno del Natale. Noi gli abbiamo dato quella marcia in più. Abbiamo installato all'interno della Piazza dei Martiri delle strutture, come anticipava Mauro ci sarà il palco centrale sopra la fontana, che ci permetterà sì di fare gli eventi, ma sarà anche utilizzato dai bambini. Il primo aspetto che ha praticamente legato tutti gli aspetti della progettazione è stato far contenti i bambini, far vivere bene il Natale ai bambini, far sì che per loro sia un sogno, che quando arrivano vogliono tornarci il giorno dopo e il giorno dopo ancora. Difatti il punto centrale è proprio la fontana, dove tutto intorno c'è il parco dei bambini con le attività che spiegava prima Mauro. Poi ci sono la pista di pattinaggio che gli anni precedenti era in piazza Duomo, abbiamo portato questa pista in piazza dei Martiri, molto grande. Durante la settimana ci saranno anche dei piccoli tornei di brumbole e hockey, in modo tale anche da portare lo sport in centro a Belluno, proprio nel punto più centrale, col palcoscenico degli edifici della piazza intorno. Poi abbiamo aggiunto le varie casette tipiche del Natale, con una parte in artigianato, una parte in mescita, quindi i vari bar di cui accennava prima Mauro, e il capannone ristorante. Cosa importante che risottolineo sono questo filo rosso, questo tappeto che corre lungo tutta la città, perché il mercato di Natale non è lì, è tutta la città. Si chiama Natale a Belluno e non un'altra cosa, non a caso, perché è il Natale di tutti. Cioè, noi ci aspettiamo che sì, il focus arrivino tutti in Piazza dei Martiri, ma che questo evento permetta al turista o anche al bellunese stesso, da tutta la provincia, dall'Agordo a Cortina a Feltre, di venire a Belluno e farsi quel giro natalizio in piazza, anche semplicemente senza magari comprare o bere qualcosa, ma di sentirsi bene, farsi la passeggiata di sera con la famiglia. E il nostro progetto mira proprio a quello. Posso già anticiparvi magari quella che potrebbe essere la conferenza stampa del prossimo anno, nel senso che già durante i montaggi ci siamo accorti che tutte le idee che abbiamo avuto potremo metterle in pratica. Abbiamo già individuato altre cose che potremo migliorare e integrare, e quindi il progetto a 3 anni io lo trovo una cosa spettacolare dal punto di vista della progettazione, ma soprattutto della realizzazione, perché vedrete, questo è il punto zero, ma arriveremo molto lontani e arriveremo molto più in grande di quello che siamo partiti. Siamo partiti in grande, arriveremo molto molto lontani con questo progetto. Ringrazio tutti, ringrazio quindi i miei soci dell'ufficio e anche tutti quelli che hanno collaborato in maniera tecnica a questo progetto qui. Grazie. Grazie architetto, è una Belluno viva, i quartieri che entrano nella città e la città che esce nei quartieri, ma ci tengo anche a ricordare un Nevegal che sta rinascendo in tutti quanti i suoi aspetti, con un progetto non indifferente di rilancio. Lo vediamo magari dal punto di vista più immediato in quello che è una riqualificazione urbana di tutta quanta l'area, che è terminata in queste settimane, ma siamo in attesa della nuova stagione sciistica. Sindaco, le lasciamo fare le conclusioni finali e anche un appunto, insomma, rispetto a quello che è stato presentato. Grazie, sì, volevo anch'io aggiungere qualcosa a quello che è già stato presentato, perché non c'è mai tempo abbastanza per dire quanto ricco è questo evento a Belluno, e credo che veramente la città in questo periodo natalizio, quindi un mese dal 6 di dicembre al 6 di gennaio, oltre a tutti gli eventi che abbiamo visto nel programma o vedrete nel programma, che vanno dalle attività, insomma avete capito,
di prodotti locali per le famiglie, ma soprattutto anche abbiamo sentito di sport, e credo che veramente merita anche un accenno che proprio il primo evento sportivo sarà la Winter Run, la corsa di Babbi Natali, che sarà domenica 8, ma poi sarà anche un campionato italiano di centri giovanili di tiro con l'arco, ci saranno sport di ghiaccio, ci saranno il brombo, e quindi tanti eventi sportivi, ma soprattutto anche culturali, perché la città, oltre a questo evento, sarà aperta anche sotto l'aspetto culturale, quindi tutti gli ambienti culturali della storia bellunese, quindi parliamo del museo, parliamo della biblioteca, parliamo di altri siti, saranno aperti, e quindi credo che chi verrà a fruire, a toccare con mano questo evento potrà anche vivere una città che veramente è bella e non è seconda a nessuno, ha tante cose da offrire, basta solo avere un po' di curiosità. È una città che poi va anche oltre, va anche nel territorio, come è stato citato, e credo che il progetto, della nostra amministrazione è quella di unire proprio il centro col territorio, e proprio il Nevegal, che sta vivendo nuova rivitalizzazione, quindi una ripartenza, una condivisione di un progetto, di un territorio bellissimo, e anche questo a portata di famiglie. Credo che chiunque possa venire a Belluno in quel periodo possa andare a farsi un giro in Nevegal, magari nella neve, nel campo scuola, magari avvicinare i giovani allo sport della neve, ma anche poi vivere il centro città sotto l'aspetto, insomma, di eventi e di cultura. Noi vogliamo promozionare, la nostra città proprio unendo la parte del Nevegal, quindi territorio, al centro, perché se lavorano insieme e vengono proposte attività in sinergia, sicuramente si offre di più, e magari il turista che viene in città, avendo più un programma di offerte, magari ci viene più volentieri e magari trova anche quello che ricercava. Quindi questo è il nostro impegno che stiamo portando avanti come amministrazione, e credo che pian pianino, sempre in squadra, sempre insieme, perché credo che nessuno da solo può fare tanto come in una squadra, e io ne sono orgoglioso, perché insomma quando si ha un buon progetto, quando si propone nella maniera corretta, quando dall'altra parte abbiamo un territorio che risponde, io credo che veramente questo sia un orgoglio, di offrire qualcosa in più per questa nostra città, perché come amministratori dobbiamo assolutamente, oltre che amministrare, ma anche far conoscere il territorio, portare turismo, creare sinergia. E quindi è già stato detto prima, ma lo vorrei dire anch'io, insomma, grazie anche soprattutto a Lorraine, quindi Confindustria, che sicuramente ha fatto un lavoro di sinergia, di condivisione fin dall'inizio importante, ma tutti quei main sponsor, ma anche fino all'ultimo sponsor, che magari anche ha investito meno, ma ci crede quanto quello ha investito di più. Come abbiamo detto, è il primo anno, e credo che il primo anno, già da quello che percepiamo, partirà già con un grande progetto, una grande proposta, e poi potremo solo magari partire da qui, perché la perfezione magari il primo anno non si ha, per poterla migliorare gli anni prossimi, e veramente avere magari persone che arrivano a trovarci e magari apprezzare quello che abbiamo così costruito insieme. Quindi io invito tutti quelli che potranno venire a Belluno, una città sicuramente ospitale, che in questo periodo offre sicuramente qualcosa di straordinario, ma anche durante tutto l'anno non viene meno, perché ha tanto da offrire. Quindi vi aspettiamo in tanti a Belluno. Grazie a tutti. Grazie Sindaco. Allora, nataleabelluno.it, potete trovare anche tutte le informazioni per rimanere sempre aggiornati su tutti gli eventi che sono stati presentati. E chi ci dobbiamo aspettare, Mauro Topinelli, in visita a Belluno? Chi ci piacerebbe avere? Visto il luogo dove ci troviamo, io ho già scritto al Presidente Zaia che un passaggio a Belluno sotto il Natale ce lo aspettiamo. Ha già risposto in una lettera meravigliosa di ringraziamento, di complimenti, e anche incentivante, no? Come dire, però noi vorremmo fargli vedere, perciò l'invito è proprio: Presidente, venga a trovarci che noi l'aspettiamo. Un'altra cosa che ci auguriamo, partendo dal caro amico sindaco di Treviso Mario Conte, ma non solo lui, è proprio per il 31/12 ci sono 3 date magari importanti da segnarsi proprio per noi, no? Il primo giorno perché apriamo le danze, il 31/12 perché faremo un capodanno in piazza importante, e proprio su questo io sto cercando di scrivere, di lanciare appelli, visto che c'è un LED wall, visto che c'è la tecnologia ci aiuta e quant'altro, di collegarci tra le piazze del Veneto, no? E di farci un brindisi tra tutte le piazze del Veneto che stanno facendo festa, perché secondo noi è un sistema anche così carino per avvicinarsi, no? Non ultimo, e qui ringrazio il Conservatorio di Castelfranco Veneto
o il maestro Zarpellon, che per il primo anno abbiamo il concerto del Capodanno in teatro a Belluno, come Vienna, come la Fenice, cioè con un programma classico di Capodanno, ok, perciò batteremo le mani su Radeschi, no? Io mi auguro, con la cantante, perciò con il tenore e con il soprano, con i ragazzi del conservatorio, che scopriamo oltretutto che una buona fetta sono bellunesi e magari poi non ce ne accorgiamo perché poi girano il mondo. Ecco, queste sono 3 cose che magari mi vedete, insomma, mi emozionano, perché oltre il resto sono sistemi per unirci, insomma, no? Che per me è la prima cosa per diventare vivi. Grazie a tutti e allora vi aspettiamo per vivere Belluno in Belluno Viva.